Ma non senti una musica? Che musica? Guarda là! Gensiu! Le bucaniere? Allora in faccia! Elmo, lo porto io! Casomai vi chiamo! Tanto è gratis! Festeggia con noi l'estate e hai gratis minuti illimitati verso tutti i numeri Winter! Comandante interveniamo? Cosa fanno le bucaniere? Eh, che fanno? Fammi bucare! Son bucaniere! Nei negozi Winter!